Buongiorno Lorenzo. Buongiorno signor Maggi, anzi professor Maggi. Non scalarmi il ruolo. Professore. Bravo, vai. Signor professore. Signor, grazie. Ma qua siamo, come al solito, all'anima. Dice il Censer, però mi dicevi che hanno spostato l'ENAIP dopo le vicissitudini Sì, del Don Bosco. Don Bosco l'hanno venduto, cosa è successo? no, è all'asta. Ancora all'asta, non l'hanno ancora. Ancora all'asta, non so, me l'hanno diviso in tre o quattro lotti. E qui c'è la nuova sede dell'ENAIP, che è il fulcro della formazione professionale in provincia di Rovigo. Che è importante perché in questo momento qua la cosa che manca di più è le persone qualificate per lavorare. Tutto nuovo, ho visto questa sede, so che hanno, per la struttura regionale, ha fatto un investimento grazie anche al contributo della fondazione attorno, so che si sono messi a posto per 50 anni e questa per noi potrebbe diventare veramente potrebbe diventare uno degli elementi con i quali facciamo un salto di qualità. Però, come sempre, un po' di polemica. Io ero a cena con un imprenditore di Padova e mi diceva: il mio problema è questo qua, in questo momento non trovo personali, non trovo tecnici, non trovo saldatori, non trovo ingegneri, non trovo giovani, è un'azienda di 120 persone. È vero. Allora il problema è che quando vengono a colloquio, specialmente i giovani, mi sento dire molto spesso da loro e non da me che sono quello che richiede, le faremo sapere. Cioè, cos'è che è cambiato? Si sta evolvendosi o involvendo, dipende da come sì, perché poi la dopo, vediamo la società, le famiglie. Però per contro tutte le famiglie in questo momento qua non stanno navigando nell'oro, stiamo raschiando il barile fin quando ci sono le pensioni, altre, l'avevamo detto tante altre volte. Certo. L'Italia è una repubblica fatta sulla pensione che in questo momento hanno anche difficoltà, e quelli che rientreranno c'è anche un adattamento, però Ma quello è un problema sociologico, sì, delle famiglie e di chi ha cresciuto i ragazzi così. E perché questo è stato amplificato, per esempio, qualche analista l'ha detto, ma anche le persone che ho sentito. Il dopo Covid ha portato anche a questo. Il Covid può essere stato un meccanismo che la gente dice: ma chi me lo fa fare a sacrificare la mia vita per pagare un mutuo o altre cose, quando posso vivere la giornata. Lei, dal punto di vista sociologico, è un uomo sfuggente perché pone delle problematiche particolarmente pregnanti. Però dopo pone l'elemento polemico, ma non pone una soluzione. No, sono io che devo dare la soluzione. Il polemista per definizione è polemico. In questo caso devo darle ragione, ma non riusciamo, è inafferrabile la ragione, se non un comportamento sociologico, psicologico delle famiglie, un'attitudine mentale che non è. Però l'attitudine mentale si cambia quando poi l'acqua tocca il sedere, si dice da noi. E siccome Sì. Secondo me ci sono dei segnali che l'acqua sta veramente, se non proprio ai glutei, è abbastanza alta, bisognerebbe cominciare a preoccuparsi. Ci sono dei segnali in questo momento particolari, Stellantis da una parte, nel nostro delta, nella nostra zona, l'Aberco che ha chiuso, 480 dipendenti. Quelli lì sono però come si chiamano? Sono le crisi di settore. Vabbè. Che colpiscono alcuni settori. Però sono segnali che effettivamente non sono segnali positivi, quindi bisognerebbe preoccuparsi. Snobare in questo momento qua offerte di lavoro sociologicamente è fatica da capire. Sono d'accordissimo con lei, ma non d'accordo. Di più. Quindi a quelli che rifiutano, anche da domandarsi: ma ragazzi, ma vi rendete conto dove siete? Appunto. E quindi per invertire questo, visto che il polemico sono io e forse la soluzione dei tu. No, magari invece la soluzione sarei, come direbbero gli americani, sarei Mandrake. Sai come chiamano chi ha la soluzione? Si chiama killer app.
praticamente un'applicazione che riesce a superare tutte le altre, diventa indispensabile e diventi miliardario da Silicon Valley. E quindi Non è il mio caso. magari Non è il mio caso. l'avessimo. Non è il mio caso. Il professor Maggi è Inventati una. un abile provocatore. Ecco, lei è un affabulatore. No. Lei è un mago delle parole. quindi- No, mica tanto, magari. Sì. Bene, speriamo vada No, meglio. speriamo per ci il- sia un'inversione. Speriamo vada Io sempre versione di tendenza. il famoso detto dei nostri contadini, dei nostri vecchi, che quando l'acqua tocca il culo, eccetera, eccetera. Sì, lei adesso ho proprio usato. Adesso ho usato in termine, perché prima sono stato eleganti. Lei è stato molto, molto diplomatico. Molto diplomatico, però è un dato di fatto che effettivamente questo. Però signor Maggi mi consente di dire che lei è sempre fortissimo. Alla prossima. Alla vostra. Allora, magari diamo appuntamento se faremo questo talk show a questa discoteca che aprirà. Tu sei uno dei primi ospiti. Volentieri, grazie. Va bene.